Vogliamo augurare a tutti voi una buona serata, un buon divertimento e a tutti i ballerini un buon ballo e vi aspettiamo in pista. Partiamo e viva questa, se ogni tanto, l'orchestra! L'alba è già vicina, un nuovo giorno vestito di poesia, ma il vento è forte, tu devi andare via. E la forza di lasciarti non c'errò, è così che ti voglio ricordare, ma la speranza è ancora dentro agli occhi tuoi. Ma questo vento dove mai ti porterà, forse all'arco pure io, e chi lo sa, chi lo sa. Se ogni tanto ti sembrerà di udire un canto che nell'aria volerà, sono io che chiamo e sai perché io non resisto senza dire. Se ogni tanto e apriamo anche la prima copia di ballerini, buonasera. E questa sera signori in compagnia dell'orchestra di Matteo Vecci. Che fatica all'ore mio, ogni volta che arriva la domenica, tanta gente felice che non sta. Che l'uomo mio, ogni volta che arriva l'orchestra di Matteo Vecci. Che l'uomo mio, ogni volta che arriva l'orchestra di Matteo Vecci. Se ogni tanto ti sembrerà di udire un canto che nell'aria volerà, sono io che chiamo e sai perché io non resisto senza dire. Sono io che chiamo e sai perché io non resisto senza dire. Io non resisto senza dire. E bravi i primi ballerini della serata, grazie davvero. Ma noi continuiamo perché vogliamo riempire la pista. E allora con questo ritmo andiamo a presentare la chitarra del nostro Davide Arancino. Con questi grandi successi internazionali. E partiamo The Sound of Science. E partiamo The Sound of Science. E partiamo The Sound of Science. Buonasera. Buonasera. Ritorna al sax. Buonasera. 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 The sound of silence Questa sera continuiamo senza mai fermarci i ballerini Da un successo internazionale rientriamo in Italia E arriva una grande colonna sonora Il ciclone, sempre lui Daniele E cominciamo ad aumentare il ritmo Pronti? Sera! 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 Pronti ballerini? All'arrivo! Questi grandi successi dalla chitarra di Daniele e tutti i ragazzi dell'orchestra per augurare a tutti voi ancora una buona serata! Grazie! Grazie mille! I ragazzi sono già partiti e io direi che è arrivato il momento di chiamarlo qui sul palco. Siete d'accordo? Lo chiamiamo insieme? Signore e signori, per la prima volta con la sua orchestra alla festa di Aurigo, Matteo Belsini! Buonasera a tutti! Ciao a tutti! Benvenuti! Buonasera! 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 Buonasera a tutti! Benvenuti! Mi fa troppo piacere calcare questo palcoscenico. Prima di tutto perché, come ha detto la nostra Veronica, è la prima volta che arrivo nella festa di Aurigo. Oltretutto vorrei da subito fare un ringraziamento grande al Presidente, a tutti i volontari che ci hanno voluto qui questa sera, al nostro manager, Beppe Campisi. Ma in particolar modo voglio fare un ringraziamento alle signore che stanno in cucina perché noi abbiamo mangiato veramente oltre che tantissimo. Da Dio! Abbiamo mangiato da Dio! Non si può dire ma lo diciamo! Quindi complimenti ancora, davvero! E poi in particolar modo voglio ringraziare tutti quanti voi perché questa sera è la nostra prima volta in provincia di Imperio dell'Orchestra e mi fa tanto piacere ricevere un'accoglienza così vedermi così numeroso. Allora stasera cercheremo di accontentare tutti poche parole a tanta tanta musica. Buon divertimento, buona serata in compagnia della nostra orchestra. E iniziamo così! Cristian! Voglio dimenticare le tue parole, voglio dimenticare gli occhi tuoi, tu che mi dici sempre amore mio, buonasera, ma la parola amor non è per me. So che il tuo cuore pensa a qualcun altro ed è per questo che ti lascerò e poi mi trovo felice come prima e solo un bel ricordo resterà, bugiardo amore. Sei senza cuore e mi farai morire, mi farai morire, bugiardo amore, ti voglio bene, ma mi farai morire. Che bello! Vorrei sapere da te tutto il passato E vorrei sapere da te come farai A star lontano a chi ti vuole bene Chi ti vuole va bene più che mai Ma son felice adesso di lasciarti E di non vedere più quegli occhi tuoi Quella tua bocca bella irraditrice Vai dove vuoi ma non pensarmi più Bugiardo amore Sei senza cuore E mi farai morire Mi farai morire Un tardo amore Ti voglio bene Ma mi farai morire Mi farai morire Vai Marco Un tardo amore Ti voglio bene Ti voglio bene Grazie per tutti voi Grazie Grazie davvero di cuore Aspetto a partire Perché vorrei fare un saluto E un ringraziamento particolare Vorrei chiedere un applauso Un ringraziamento al sindaco di Imperia Dottor Scaiona Grazie per essere qui con noi Ma soprattutto è il primo sindaco Che vedo ballare dall'inizio dell'estate Allora vorrei farlo un complimento Grazie davvero E poi un altro ringraziamento Aspetta un altro ringraziamento particolare All'amica Antonella Perché so che questa sera L'età di una signora Non si dice mai Però questa sera con noi Festeggia il suo compleanno Festeggia i suoi primi 50 anni Tanti auguri da parte nostra E da parte di tutti quanti noi Ritorniamo ancora a due brani Signori E poi arriva il primo girettino di vicio E prendiamo la fisa armonica E il sax Si continua Sombrero Ranzo Mai tempi Tengo un sombrero blanco La guitarra è mi compagniera La noche voy cantando La cancion a la luna luneira Detras de su ventana Esperando a esta mi guapa Quiero con mi guitarra La cancion de este amor cantare Ai, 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 ai Somra mai quere Tengo un sombrero blanco Ai, ai, ai Estoy enamorato E poi che per la cancion I, ai, ai Quiero besare la tua boca e nanga mai Questo olor che mi fa un loco Non vuole nemmeno Sin poter te besare Il suo Privato Lonsco Gaudito Al Messi Oggi torneano per ora Torneano a dove? A andare Aachare A chi non Aarlar A la guitarra del Mexico Danielito Vanno a la guitarra del Mexico Detras de su ventana Esperando esta mi guapa Quiero con mi guitarra La cancion de este amor Cantare Ay, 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 ay Soy caballero, tengo un fumero blanco Ay, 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 ay Estoy enamorado y por eso canto Ay, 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 ay Quiero besar tu boca y nada más Este amor que me vuelve loco No viviré tan poco Sin poderte besar L'orchestra Este amor que me vuelve loco No viviré tan poco Sin poderte besar Aguinoос Sunday Arriva la presentiamo ufficialmente La nostra Veronica Per tutti quanti voi Sempli e best Vai da Allegra 3 4 5 6 8 8 8 9 10 10 11 12 13 14 14 15 15 15 15 15 16 16 16 17 16 17 17 21 23 Oh, I'm a little older, resta I'm a little, little, anyone Anyone I ever met I'm stuck on your eyes I'm stuck on everyone you say D, here is the bar Oh no, baby, I would read and read it In your eyes I see the stars Every night and every day In your heart I get lost like it was too late Just as long as I give in your heart What you give in your heart, baby You're simply the best Oh, I'm a little older, resta I'm a little, anyone Anyone I ever met I'm stuck on your eyes I'm stuck on everyone you say D, here is the bar Oh no, baby, I would read and read it It started with a rhythm And it started with a rhythm And it started with a control Walking away in my heart and my soul I can't live the weather I am a little older Oh, baby I've been to let you go Oh, yeah Oh, yeah You're simply the best Of the latest Or the latest Ontario Anyone Any a anyone I ever met I'm stuck in your eyes I've handled everyone you saved D, E, E, I'm your father Oh no baby, I would read everything You're simply the best Grazie mille, grazie davvero, però come promesso dobbiamo accontentare i gusti di tutti i ballerini e allora arriva anche il primo giardino di ballo liscio e partiamo dalla mazzurca, la fisarmonica di Matteo e si balla estino Vai dai ballerini Sicilia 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 Sì La mazzurca estiva La fisarmonica del nostro Matteo La mazzurca estiva E si canta Vai ballerini La pista è bella piena di ballerini e allora noi non ci fermiamo, continuiamo a ballare la mazzurca, ma dalla fisarmonica passiamo al sax. Vai provare la mazzurca, ma dalla fisarmonica passiamo al sax. Vai provare la mazzurca, ma dalla fisarmonica passiamo al sax. Vai passiamo al sax. Si continua Altyazı M.K. Sempre avanti, sempre avanti Pronti ballerini? Ci siamo quasi E si farebbero l'ultimo giro E si farebbero l'ultimo giro E si farebbero l'ultimo giro E arriva il balser, ma questo signore è il balser usbiciale dell'orchestra di Matteo Bensi, scritto appunto dal nostro Matteo, la sua pitalonica, lo stornello. La sua pitalonica, lo stornello. Vai Valeria, si gira. La sua pitalonica, lo stornello. La sua pitalonica, lo stornello. Si continua a girare, ballerini, piano piano. La sua pitalonica, lo stornello. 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 Grazie a tutti. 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 Al basso Loris Bresciani. Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. un po' e... con questo cuore. un po' e... un po' e... felice... e... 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 ... e... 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 ... e... e... ... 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 e ballini noi non ci fermiamo mai questa sera come promesso e questa volta ritorna la fisa armonica di Matteo e si balla si continua e la fisa armonica di Matteo fronti ballerini e la fisa armonica di Matteo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.